C'era io, c'era posto Eh, l'ha visto? Se pensavano che aveva passeggiato Ora è più affermazione E tu ma penso che c'è tutta perché tu sei C'è stato lì No, sono in Lazio Sposta! Sposta! Ah! Vio! Vio! Fui! Vio! Vio! Tira te! Buonampe! E che va a scuola! Senti Pasquale Cedri? Vio! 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 Grazie. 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 Grazie a tutti.